Perché io sono il presidente... Ho sbagliato. Ciao, buongiorno e benvenuto in questo nuovo video. Allora, questo è il video in cui ti svelo l'arcano, ovvero quali microfoni hanno suonato nel precedente video. E, rullo di tamburi, i due microfoni in questione sono i seguenti. Eccoli, quindi Behringer SL75C, Behringer Ultravoice XM 8005. Stavo quasi azzeccando. Allora, questo è un Dynamic Cardioid Microphone, questo è un Dynamic Cardioid Vocal Microphone. La differenza è che qui c'è la parolina vocal, perché? Perché questi due microfoni, non mi piace molto dire questa cosa, sono un po' le imitazioni, ma hanno una loro dignità per cui non mi piace chiamarle imitazioni, dello Shure SM57 e Shure SM58. Lo Shure SM58 è il microfono utilizzato per eccellenza nei live, è il microfono vocale. Lo Shure SM57 invece è spesso utilizzato per i rullanti della batteria, per gli amplificatori di chitarra, quindi la Behringer, insomma, procedendo in quella direzione, qui ha scritto vocal e qui non ha scritto nulla. Benissimo, poso queste due scatole. Allora, quindi rispetto all'altra volta in cui ti avevo fatto sentire soltanto la voce proveniente dai due microfoni, adesso sai anche quali modelli sono. Che ne dici? Mi lasci i tuoi commenti qui sotto per farmi capire se avevi indovinato, quale dei due ti piace di più soprattutto, adesso che sai. Allora, questi microfoni costano, su Amazon il prezzo varia abbastanza, ma dovrebbero costare non più di 20 euro, quindi tra i 15 e i 20 euro, più o meno questo dovrebbe essere il prezzo. E se ci pensi sono, per quello che stai sentendo, quello che hai sentito l'altra volta, sono prezzi ridicoli, cioè questi microfoni vanno acquistati adesso. Cioè dovresti mettere pausa al video, comprarti i microfoni e premere di nuovo play a questo video. Perché? Perché sono microfoni che non solo devi tenere nel cassetto lì pronti all'evenienza, ma sono microfoni con i quali registrare, porca miseria. Cioè sono microfoni, soprattutto l'SL75C, che ti dico tra i due mi piace un po' di più perché è un po' più scuro. Fammi sapere se sei d'accordo con quello che ti sto raccontando. Essendo un po' più scuro mi piace di più come suona sulla mia voce. Questo è un po' più chiaro in realtà. Entrambi hanno un suono più o meno definito per quello che può essere un microfono dinamico super economico, ok? Quindi non fraintendermi, non dico che sono i migliori microfoni del mondo, ci mancherebbe, assolutamente no. Sto dicendo che sono i migliori microfoni possibili in questa fascia di prezzo, quindi qualunque cosa io dirò in questo video cerca di rapportarla sempre al prezzo del microfono, ok? Bene. Tra i due io preferisco questo perché ha un sound un po' più scuro, leggermente più scuro, e se ci pensi è anche giusto perché questo va sul rullante della batteria, sull'amplificatore della chitarra, mentre questo ha delle frequenze medio-alte un po' più enfatizzate perché servono a rendere la voce intellegibile, quindi a renderla più ascoltabile, ok? Quindi va a enfatizzare frequenze proprio della voce, mentre questo no, perché non è fatto per la voce. Però, dal mio punto di vista, questo qui è un microfono meraviglioso. Anzi, non voglio dirti sciocchezze, ma... aspetta che lo prendo. Hai presente il Rode PodMic? Il microfono che io utilizzo per fare live, streaming, corsi online, eccetera, eccetera. Questo che ha un valore commerciale di 105 euro, 100 euro, l'ho trovato al minimo 95, massimo 105. Vuoi sapere la mia? SL75C in proporzione migliore del PodMic. In proporzione, ok? Quindi spendendo 20 euro è un microfono che suona, dal mio punto di vista, simile a questo, se non un po' meglio. Ok? Questo qui, il PodMic come sonorità, è più simile all'XM 8005, perché sono microfoni broadcast, microfoni da voce. Ok? Questo qui invece è un po' più scuro e sinceramente mi piace di più. Però adesso ti faccio vedere delle prove. Nel frattempo io sto alternando XM 8005 e SL75C in modo che questa volta li riascolti sapendo quali microfoni sono. E credimi, questo fa tanto, perché sono stati fatti tantissimi studi, non sui microfoni ma in generale sui prodotti, e quando non conosci
niente, quindi sei blind, fai delle scelte. Nel momento in cui ti dicono qual è la marca, qual è il modello, tutte le sovrastrutture mentali, culturali, eccetera, eccetera, hanno il sopravvento, per cui dici, quella, la marca è migliore, quindi scelgo quello. È un discorso strano, ma il nostro cervello funziona così. Per cui, adesso che lo sai, confermi la tua scelta del video precedente? Che dici? Io tra i due voto SL75C. Ok, adesso ti va di fare un paragone con il PodMic, visto che ti ho detto che secondo me, dovendo comprare adesso, oggi, un microfono, io comprerei l'SL75C e non il PodMic. Adesso ti dimostro anche perché. Proviamo a fare un primo test, ok? Aspetta che smonto un po' tutto e arrivo da te. Eccoci, dunque abbiamo montato il Rode PodMic e qui abbiamo il Behringer XM8005. Riesci a sentire la differenza? Quello che posso dirti io, guardando anche i livelli che ho qui davanti a me, il volume del 8005 è maggiore rispetto a quello del PodMic. Quindi di base posso dirti che questo ha un volume leggermente maggiore rispetto a quest'altro. Ok. Come vedi la differenza? Riesci a notare una differenza tra i due microfoni? Dal mio punto di vista la differenza è veramente, veramente minima. Veramente minima. Questo è un microfono della Rode, quindi ha un brand sicuramente molto più forte e quindi ha una forma particolare che anche questo, voglio dire, si fa pagare, no? Il fatto di essere molto figo, perché quando vedi qualcuno, io stesso ce l'ho lì col braccio sulla scrivania, insomma sembra molto radio e questo si paga. Invece questo è un microfono semplice, essenziale e ha un costo bassissimo, perché comunque la Behringer non è famosa come la Rode per i microfoni, ovviamente. Che ne pensi di questi due? Secondo me tutta questa differenza di prezzo non c'è. Non vorrei dire eresia, non vorrei far arrabbiare nessuno, però dal mio punto di vista, dovendo spendere 100 euro per questo e 10 euro, 15 euro per questo, quanti ne compro di questi? 12? Capito qual è il punto? La differenza sicuramente c'è, perché se tu metti delle cuffie super professionali e mi ascolti dentro un impianto importante, senti la differenza, la senti e come, ma le persone ascoltano con le cuffiette del cellulare i tuoi podcast. E questa differenza, dal mio punto di vista, non si nota con le cuffiette dello smartphone, ma fossero anche delle cuffie normali, non riesci a percepirla. È troppo piccola la differenza. Per questo un microfono da 15 euro, un microfono da 100 euro, se riusciamo a essere totalmente blind e togliere tutta la sovrastruttura relativa al brand, alla forma, alla bellezza, alla fighezza che vuoi, che ne dici? Secondo me, tutto sommato, 15 euro è meglio che 100 euro. No? Proviamo adesso a togliere l'XM8005, mettiamo qui quello che mi piace di più, cioè l'SL75C, e vediamo che cosa succede. Oh, eccoci qui. Adesso abbiamo l'SL75C e il PodMic. Che cosa ne pensi? Senti la differenza? Questo è più scuro, questo è più chiaro. Questo enfatizza una serie di frequenze più medio-alte, questo qui forse è un po' più flat con tendenza alle frequenze più basse. Forse meno definito questo è un po' più definito, ma nel complesso a me l'SL75C non dispiace affatto. Anzi, ti ripeto, se tornassi indietro prenderei questo e non questo. Prenderei 5 di questi e non questo. Questo è bello, è figo, è Rode, suona bene, ma costa 105 euro. Questo costa 20 euro. Ora non vorrei dirti sciocchezze, poi ti metto il link di Amazon qui in descrizione. Ok, quindi impariamo, secondo me una cosa che dovremmo fare tutti, me compreso, è questa, cioè imparare ad ascoltare con le orecchie e non guardando prima la scatola, guardando prima il marchio o altre cose. Impariamo ad ascoltare con le orecchie. Infatti la cosa del blind test che ho fatto qualche settimana fa mi piace molto perché secondo me è stata utile proprio da questo punto di vista, cioè a capire che dobbiamo ascoltare il suono, quindi gli occhi non ci servono solo le orecchie. Ok? E quindi senza queste sovrastrutture sicuramente siamo più imparziali. Ok? Quindi, che ne dici di questi microfoni? Lasciami nei commenti i tuoi feedback. Io, sinceramente, preferisco questo, SL75C, perché mi piace di più come suona sulla mia voce. Probabilmente sulla tua voce non ti piace altrettanto. Io lo trovo un microfono veramente fatto bene e che dirti?
Spero che questo video sia stato utile per te, che ti abbia fatto capire la differenza tra i microfoni e ti abbia dato la possibilità di scegliere. Volevo dirti che anche in questo caso il volume dell'SL75C è maggiore rispetto a quello del PodMic, quindi anche in questo caso il volume del PodMic dovrebbe essere alzato un po', infatti in post-produzione dovrò alzarlo giusto per portarlo allo stesso livello degli altri. Questo vuol dire che se tu dovessi scegliere il PodMic dovresti avere una scheda audio con un buon gain, quindi o un mixer con un buon gain, perché deve essere in grado di pilotare questo microfono che richiede tanto gain, diversamente dall'SL75C e dall'XM8005. Ok? Spero che questo video ti sia stato utile, ti do appuntamento la prossima settimana e buona registrazione.